All'inizio del XII secolo, dalla torre dell'orologio, si poteva scrutare tutta la valle sottostante, appartenente alla famiglia feudale del conte di San Cosimo. Egli aveva due figli, l'intrepido cavaliere Rolando e Fiorana, fanciulla di straordinaria bellezza, nonché anch'essa valorosa guerriera. Un giorno una zingara le predisse di aver visto il suo amato cavaliere tra baci d'amore e lacrime di morte, e subito sparì. La notte la bella Fiorana amava passeggiare di bianco vestita sul camminamento della torre, e proprio una di quelle notti sentì un canto che le fece palpitare il cuore. Era un bel cavaliere che ogni notte tornò a cantarle dolci parole d'amore, finché non arrivò la battaglia. Fiorana, indossata la scintillante armatura, si precipitò col fratello Rolando all'assalto del drappello saraceno, che dalla valle si preparava ad attaccare la fortezza. Tra lo sfavillar delle lame, l'audace Fiorana venne a singolar tensione con un valente nemico. Rolando, vedendola in difficoltà, urlò il suo nome. Udendolo, l'avversario si fermò, si tolse l'elmo nel preciso istante in cui Fiorana ormai si lanciava contro di lui, trafiggendolo a morte con la sua spada. Solo in quell'attimo la bella guerriera riconobbe nel suo avversario il dolce cavaliere che per molte notti le aveva cantate parole d'amore. Il dolore per la morte del suo amato la fece impazzire, a tal punto che dopo mille notti in cui cercò invano dall'alto della torre di udire ancora una volta le dolci note d'amore, si gettò nel vuoto. Da quel giorno molti giurano che nelle serate più silenziose si possano udire ancora i sospiri della bella Fiorana, che non si dà pace per la sua tragedia d'amore.